La Fondazione Tra qualche gioco il tuo partito e il governo salta tutto per aria Chiederò ai miei referenti di partito I tuoi referenti non esistono più Possiamo comprare chiunque Tu mi avevi detto che me lo privi Che mi proteggiavi Tu non hai fatto un cazzo Ti sto chiedendo quello che mi aspetta adesso Il mio comune è mio Che sta da Roma Che sta da Roma